oggi insieme, con l'aiuto di Dio, faremo una piccola meditazione che si trova nel Vangelo di Luca, capitolo 4, oppure capitolo 5, versetti da 12 a 14. Mentre egli si trovava in una di quelle città, ecco un uomo tutto coperto di lebbra, il quale, veduto Gesù, si gettò con la faccia a terra e lo pregò dicendo: Signore, se vuoi, tu puoi purificarmi. Ed egli stese la mano e lo toccò dicendo: lo voglio, sii purificato. In quell'istante la lebbra sparì da lui. Poi Gesù gli comandò di non dirlo a nessuno. Quindi, fratelli, sorelle e amici, vediamo questo uomo pieno di lebbra, coperto di lebbra. E sappiamo che la lebbra nel tempo passato era considerato come peccato. E sappiamo che quelli che erano coperti di lebbra erano messi da parte, messi in quarantena, lontani dalla società, messi da parte. E cerchiamo un po' di immedesimarci, fratelli, sorelle e amici. E questo lebbroso, quando sente parlare di Gesù Cristo, in lui nasce la fede, la speranza. Questo lebbroso, ogni volta quando qualcuno aveva la lebbra, doveva gridare in mezzo alla gente: impuro, impuro, per far riconoscere alla gente che è impuro, che è pieno di lebbra, per poter permettere agli altri di allontanarsi da lui, per non essere impuro. E vediamo questo lebbroso con questo coraggio si avvicina a Gesù Cristo e dice: se vuoi puoi purificarmi. E sappiamo che Dio usa le cose letterali per poter spiegare le cose spirituali. E sappiamo che la lebbra che abbiamo è il peccato, l'unica cosa che ci separa da Dio. Dobbiamo gridare come questo uomo: se vuoi puoi purificare. La domanda è: vogliamo esserlo o no? Vogliamo essere purificati oppure no? Se qualcuno, ognuno di noi, dipende dalla quantità, della percentuale di fede che ha in Cristo Gesù, perché ognuno di noi verrà purificato in base alla quantità di fede che eserciterà in Gesù Cristo, fratelli, sorelle e amici. Vogliamo essere purificati al 5%? Saremo purificati al 5%. Se vorremmo essere purificati al 100%, lo saremo. Perché il dono di Gesù Cristo è stato fatto in modo intero a noi. In modo completo Dio ha fatto il dono di Gesù Cristo, la grazia. Non ha lasciato forse 1% per sé, no, ha fatto il dono completo. La domanda è: vogliamo ricevere il dono completo oppure no? Non sulla base delle nostre forze, ma sulla base della potenza dello Spirito Santo, essere purificati. E Dio ci fa una promessa meravigliosa in Giovanni 14, versetti 13 a 14. Leggiamo insieme, fratelli, sorelle e amici. Giovanni 14, versetti 13 e 14. E quello che chiederete nel mio nome lo farò, affinché il Padre sia glorificato nel Figlio. Se mi chiederete qualche cosa nel mio nome, io lo farò. Qualche cosa in rapporto con la sua volontà. Qual è la volontà del Padre? Qual è la volontà del Figlio? Che diventiamo purificati. Che siamo purificati, avere il cuore puro. E sarà così, perché è chiaro nella parola, avremo il cuore puro in modo che possiamo parlare in modo puro come Gesù Cristo parlava. Quindi questa è la sua promessa, la adempirà, perché questa è la sua, non la nostra. E saremo così giustificati, non sulla base di quello che abbiamo visto, ma sulla base della promessa fatta, della fede che avremo esercitato nella sua parola. E chi verrà perso e chi non avrà creduto che Dio lo può purificare a 100%.
Adesso tocca a voi, tocca a noi, come ognuno di noi risponderà. E nessuno alla fine dovrà dire, rimproverare Gesù Cristo, che non ha avuto il tempo o l'opportunità di ascoltare questo bellissimo messaggio. E sulla base di quello che avremo ascoltato e rigettato della sua parola, saremo giudicati. Perché la luce è venuta nel mondo e gli uomini hanno preferito le tenebre alla luce. Questo è il giudizio, fratelli e sorelle, come è scritto in Giovanni 3. Questo è il giudizio. Allora, la domanda è, vogliamo essere purificati oppure no? Già da adesso, sulla base della fede, non sulla base di quello che abbiamo visto. Quindi Dio ci dà il suo spirito, che Dio ci dà il suo spirito, in modo che possiamo esercitare con la fede in Gesù Cristo, il nostro purificatore. Amen.